Muco di raspo e muschio di lumaca. Il regalo per la festa del papà è pronto. Perdone la mia ignoranza, ma ancora non so quale sia il vero utilizzo di quel intruglio. È una crema che ti rende la faccia soffice. Non vorrei contraddirti, ma da quando uno stregone ha bisogno di avere la pelle morbida? Da quando lo stregone è il mio papà. Quando mi fa le coccole la sua faccia è troppo ruvida. Invece di star qui a dire sciocchezze, assicurati piuttosto che papà non entri. Non voglio che veda la mia sorpresa. Che gioia.